un alleato è stato ucciso ho fatto la mia scelta la danza delle lame è intrigante un alleato è stato ucciso non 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 ok Sì, è vero. mai giocare secondo le regole mi piace Un alleato è stato ucciso. Un nemico è stato ucciso. Ho fatto la mia scelta. Un alleato è stato ucciso. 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 Un alleato è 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 ucciso. Un allato è ucciso. Un alleato è ucciso. Un alleato è ucciso. ok Fisco perchè il mago va in one shot, state stronzate, vabbè ne abbiamo Briar che è Bruton c'è un po', qui ti salvo. Non so che buildare Intrigante Oh, l'ampto Grazie mille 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 Grazie mille